L'Italia, un piccolo paese dalle grandi opere. Qui puoi respirare talento, cogliere l'essenza della bellezza, puoi percepire l'ingegno e la passione in ogni cosa. In questa terra comprendi che solo dove la grandezza è anche nei piccoli dettagli, il disegno diventa arte, il sapore si trasforma in gusto e l'abbigliamento in moda. Ma quando hai ispirare, è qualcosa di grande come il mare, lo stile diventa amore. Ed è attraverso di lui che l'eccellenza e l'innovazione italiana non solo raggiungono ogni angolo del pianeta, ma lo conquistano.